Sono nato con la primavera in fronte, ma non amo le rondini, i fiori che appassiscono dopo un giorno, il caldo che lascia il posto al brivido e le nubi che coprono il cielo in un attimo, amo ciò che amo e non mi commuovo facilmente, vorrei che l'affetto durasse lo spazio dell'eternità, sono disadatto a vivere la vita quotidiana, ma il sogno mi appassiona, i grandi voli in cui non mi perdo, che con l'anima, nel silenzio e la solitudine sento risuonare il mio essere all'unisono con la chitarra del mondo, per vivere mi occorre uno spazio chiuso e tante sagome indistinte, cui raccontare alla luce abbacinante di un faro parola di altri, come fossero mie. Grazie a tutti.